simon aspettami simon aspettami ah tu lo sai e io nemmeno ah io bravo io non posso farlo ah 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dove mi sembrava Michele. Eccolo qua. Preparati. Eccolo qua. Aspetta, aspetta, aspetta. A costello. Che bellissimo. A giù moto. A giù moto. Aspetta, aspetta, aspetta. Marco battendo. Albe, bastardo. C'è malignoso. Ma lei mi... Oh minchia Camilla, bestia. La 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.